come un gioco? Teresa, possiamo? No! Vai! Eeeh! Guarda che candelotto! Non spegnete! Non spegne! Non spegne! Non spegne! Mi devo capire da solo! Che voleva spegnere? Tanti auguri a te! Tanti auguri a te! Tanti auguri a Ernesto! Tanti auguri a te! Grazie! Sono obbligato! Lui è obbligato! Molto obbligato! Eeeh! Un bacio! Un bacio!